Buonasera a tutti gli amici di Centro Studi Dialogo e a tutti coloro che ci stanno seguendo con attenzione, devo dire, che stanno seguendo questa rassegna di ospiti che stiamo proponendo loro. Questa è la terza puntata speciale che riserviamo alla Catalogna e questa sera vogliamo affrontare un argomento un po' particolare rispetto. Abbiamo parlato nelle quelle precedenti del risultato elettorale, abbiamo parlato delle problematiche giuridiche che hanno scatenato tutto questo confronto tra Catalogna e Stato spagnolo. Questa sera vogliamo fare un salto nella cultura e particolarmente nella letteratura in lingua catalana. Ecco perché abbiamo ospite la dottoressa Celia Nadal che ci segue da Siena. Buona serata e grazie di aver partecipato a questo incontro. Buona serata, grazie a voi. Dunque, la dottoressa Nadal è una ricercatrice universitaria e una docente di lingua catalana e di traduzione catalana alla Università per Stranieri di Siena. Ha pubblicato, tra l'altro, non molto tempo fa, un libro a cura sua e del rettore della suddetta università, il professor Pietro Cataldi, che detto per inciso abbiamo avuto come graditissimo ospite in un incontro pubblico che abbiamo organizzato un paio di anni fa a Milano. Hanno collaborato nell'edizione di un libro pubblicato da Einaudi e dedicato a quello che viene rappresentato come il precursore, il capostipite dell'utilizzo della lingua catalana in ambito poetico e letterario. Un poeta nato a Valencia, quindi diciamo comunque nei Països Catalans, e che si chiama Ausiàs March. Ecco, cosa ci può dire di più di questo vostro lavoro e di questo poeta e della sua importanza, direi, a livello continentale, europeo? Mm-hmm. Sì, grazie. Anzitutto devo dire per prima che questa traduzione, questo lavoro, questa traduzione e commento di questa raccolta di Ausiàs March è stata possibile anche grazie al sostegno dell'Istituto Ramon Llull, che approfitto per nominare perché penso che qualsiasi persona che sia interessata, curiosa su la cultura catalana dovrebbe conoscere questa istituzione, l'Istituto Ramon Llull, che non a caso, e torno al discorso che mi è stato proposto, porta il nome di un grande scrittore della lingua catalana, Ramon Llull, scrittore e filosofo. E mi piacerebbe particolarmente confrontare queste due figure, Ausiàs March e Ramon Llull. Perché mi piacerebbe? Perché Ausiàs March, come molto bene è stato detto, è il primo poeta, diciamo, che in modo emblematico ha fatto un capovolgimento a una tradizione, che è la tradizione di scrivere poesia lirica non più in lingua provenzale, ma in lingua catalana. Quindi questa tradizione dopo Ausiàs March c'è un prima e un dopo. Questo vuol dire un lavoro nell'inventiva della lingua, eccetera. Però Ramon Llull, ricordo che Ausiàs March è nato nel 1400, Ramon Llull, che è nato nel 1232, quindi ben prima, fa anche lui una rivoluzione linguistica simile, non nel campo della poesia lirica, che nei nostri ambiti era molto provenzalizzata, naturalmente sappiamo perché, ma in altri generi e in altri campi, come la teologia, ma anche altri tipi di scritture religiosi, ma molto poetiche. E ricordiamo che intorno al 1200 tutto quello che è teologia, filosofia, pensiero analitico, uno non si doveva liberare, tra virgolette, del provenzale, ma del latino.
Quindi sono stati i due grandi poeti che hanno fatto questa rivoluzione poetico-linguistica, diciamo, a cui tengo molto e niente, e penso sì, che vanno nominati tutti e due anche per capire due punti fondamentali delle origini della letteratura catalana. Benissimo. Ovviamente poi sappiamo che nei secoli la letteratura catalana ha prodotto grandi autori e importanti opere. Ecco, ci può in breve, ovviamente, non pretendiamo di poter analizzare tutto l'argomento in questi brevi incontri, ci può raccontare qualcosa di più rispetto alla storia della letteratura catalana e, diciamo, i principali autori che ha espresso? Certo, la letteratura catalana ha avuto un grande momento di splendore nel Medioevo, di cui dentro lo splendore ancora il nucleo del splendore maggiore è stato conosciuto nel nominato Secolo d'Oro Valenziano, Secolo d'Oro Valenziano, di cui fa parte Ausiàs March, Tirant-lo Blanc, cioè l'opera più conosciuta di Joan Martorell, per molti precursore di Cervantes, del Quixote, di Don Quixote. Anche mi fa particolarmente piacere nominare una donna qui importantissima, Isabel de Villena, che ha scritto questa Vita Christi in chiave femminile, che è un'opera squisita, medievale, ma di una modernità sconvolgente. Insomma, un bel gruppetto, che si direbbe, un secolo d'oro pieno e tondo. E quindi oltre a Romogliul, che naturalmente è molto anteriore, per me un punto importantissimo è questo secolo d'oro valenziano, di cui fa parte Ausiàs March, che, per dire due ultime parole su di lui, direi che è veramente il poeta che pensa alle emozioni. Quindi non è più una formalizzazione di codici ereditati, ripetuti, ma un pensiero autentico, profondo sulle emozioni. Penso che a noi moderni ci dovrebbe interessare molto, molto per quello. Però andando avanti, perché naturalmente il mondo non si può fermare al Medioevo, che dire, la letteratura catalana ha avuto questa depressione storiografica di voler parlare di una decadenza, che viene un po' a coincidere poi in quello che dopo il secolo valenziano della letteratura catalana poi c'è stato, no, i secoli del siglo d'oro spagnolo, che è questo grandissimo, splendoroso barocco spagnolo, e sembrava, no, che la storiografia ha voluto parlare poi di una decadenza a seguito di questo periodo nella letteratura catalana. Beh, qui, per andare così velocemente, devo dire che c'è stato un grandissimo lavoro di revisione di questa versione dei fatti. Ormai si parla casomai di una crisi di editori, ma non di produzione. Quindi bisogna tornare al barocco catalano, a quello che c'è stato prima e dopo. Bisogna assolutamente tornarci con nuovi occhi. Infatti i gruppi di ricerca lo stanno facendo e i frutti sono molto interessanti. E poi naturalmente, come non dirlo, c'è stato un altro gran momento di splendore, come in Italia il primo Novecento. No, il grande primo Novecento italiano. Allora, anche la letteratura catalana lì ha spuntato con un modernismo molto potente, con un noucentismo che per nosaltres molto potente, e devo anche dire che qui è sempre la cultura e politica e anche questa Renaissance e questo posteriore sviluppo poi nel Novecento della letteratura aveva molto a che fare con un programma politico identitario della Catalogna principalmente. Certo, e diciamo così molto velocemente arriviamo un po' ai giorni nostri. Il mondo letterario catalano, direi, attualmente è rappresentato da centinaia di case editrici. Ogni anno vengono pubblicati migliaia di libri in lingua catalana. Tra l'altro oggi leggevo che
più di un terzo o un terzo di questi libri sono destinati all'infanzia o comunque ai ragazzi, e questo direi che è un argomento estremamente importante, perché vuol dire tramandare nel futuro una lingua e una letteratura. Ricordiamo anche che il giorno della festa nazionale catalana, il giorno di San Jordi, viene chiamato il giorno del libro e della rosa, e ci sono moltissime mostre di libri, bancarelle in tutte le città principali, Barcellona ovviamente per prima. Vorrei ricordare anche come il discorso letterario venga tenuto in estrema considerazione anche da quelle associazioni come Omnium Cultural, per esempio, che si occupano principalmente anche di mobilitazione politica, di mobilitazione sociale. Ci sono numerosi premi che vengono assegnati ogni anno da Omnium Cultural. Ecco, è un mondo così vivo, quello della letteratura catalana? Sì, allora, citerò un dato, ne citerò pochi, però siccome siamo nell'epoca della post-verità, qualche dato ogni tanto ci fa più che bene. E la fatturazione delle case editrici in Catalogna, solo in Catalogna, rappresenta il 50% del totale di tutta la Spagna. Quindi almeno l'anno scorso era così, non so se ci sono, poi il Covid se ci avrà fatto aggiornare i dati in modo diverso, siamo in attesa di rivedere i dati post-Covid o ancora Covid, insomma, incrociamo le dita. Però possiamo dire che la tendenza, almeno finora, è stata di una concentrazione enorme dell'attività editoriale in Catalogna, particolarmente a Barcellona, non solo, ma particolarmente. Cioè, pensiamo che in termini amministrativi spagnoli, una regione concentra il 50%, no, dell'attività editoriale. Questo non esce dal nulla, naturalmente, esce di una tradizione molto sedimentata. E un altro dato importante è la nomina che fa l'UNESCO a Barcellona nel 2015, cui li concede insomma, la nomina capitale del libro e città della letteratura, ufficiale dall'UNESCO. Barcellona, sì, diciamo in catalano, Barcellona Catalogna, e direi i països catalans, cioè i paesi in cui c'è lingua e cultura catalana, anche se non fanno parte amministrativamente della Catalogna. Hanno questa tradizione del libro molto poi concretata in questa festa di St. Jordi, che tanto ha ricordato, che io posso dire, questo magari è un testimone un po' individuale, un po' biografico, però credo faccia testo, che io ricordo da bambina che per me il giorno di San Jordi era importante come il giorno di Natale, se non di più, e pensavo che tutto il mondo quel giorno i bambini non andavano a scuola perché erano molto occupati a andarci a scegliere i libri, si facevano lezioni fuori con le bancarelle dei libri, e poi crescendo ho scoperto che lo facevamo solo noi. Cioè, in altri posti sono importanti fiere del libro, però come giornata che segna il calendario e che segna anche tutto un calendario culturale, tutto il pre-San Jordi e tutto il post-San Jordi. No? Diciamo tutta la critica letteraria che si mette in moto, tutta la promozione, tutte le interviste, quindi è tutto un mese pieno di letteratura e sì, per ultimo questa cosa che si aveva anche commentato, l'esempio di Omnium Cultural, quanto anche associazioni Omnium, ma molte altre che hanno diverse missioni, comunque anche se rivolte ai diritti sociali, ai diritti civili, ai diritti politici, comunque non possono fare a meno che considerare la letteratura, perché è un compito che per un catalano non si può dimenticare. E ricordo per finire che l'ultimo premio, importantissimo premio concesso di Omnium Cultural, è stato per il poeta Enric Casasses, che consiglio caldamente.
Enrique Sasses, adesso citerò a memoria, quindi spero non sbagliare, in occasione di questo premio scrisse un verso meraviglioso che diceva: la llibertat existeix, l'he vista, és a la presó. Cioè, il poeta Enrique Sasses, dopo aver visitato Jordi Cuixart in prigione, ex presidente di Òmnium Cultural, scrisse questi versi: la libertà esiste, l'ho vista, è solo che in prigione. Cioè, la libertà è lui in prigione. Certo, certo, questi sono versi molto importanti. Io faccio una piccola anticipazione. Noi pubblichiamo una rivista trimestrale che si chiama Dialogo Errore Giornalista. Sul prossimo numero, che è in fase di composizione grafica, e dedichiamo, ecco, su tutti i numeri, un paio di pagine alla poesia in lingua delle varie nazioni dell'Europa. Ecco, sul prossimo numero ci sarà una poesia che anche quella si chiama La Libertà, e che è stata scritta da Joan Margarit, che è un grande poeta catalano recentemente scomparso. Chiusa parentesi. Dunque, lei ci ha descritto tutto questo mondo letterario che ci pare che sia perfettamente incuneato nella società catalana. È una società molto aperta, molto viva, almeno noi dall'esterno abbiamo sempre avuto questa impressione. È ancora così? È realmente così? Io immagino che questo periodo di restrizioni di misure sanitarie ci ha distrutto un po' a tutti. Quindi io vedo molto la sofferenza del settore culturale catalano in questo contesto pandemico. Immagino si riferiva a questo, in questo fattore di attualità, perché è quello che segna di più la nostra quotidianità, i nostri progetti. Vedo un mondo estremamente sofferente, lo vedo anche in Italia, per carità, non so come si potrebbe fare in modo diverso, però una cosa che trovo interessante dei diversi settori della cultura del mondo catalano è anche questa capacità, lo dico in parole povere, di incavolarsi, no? E anche come protestano verso il proprio governo, verso insomma, non è possibile, teatri chiusi, la cultura sicura, cioè quando bisogna che siano chiusi devono essere chiusi, però insomma con un pubblico distanza, con delle misure appropriate e in funzione al livello dei contagi naturalmente, cioè in funzione alle direttrici che si insegnano i specialisti in sanità, perché non fare questo sforzo in più in cultura? Quanto hanno protestato e quanto è bello quanto abbiano... Cioè, e comunque in questo momento mi sembra effettivamente un settore sempre vivo, ma punito in parte in modo inevitabile, come lo è stato dappertutto, e in parte in modo negoziabile. Quindi appunto penso che si sta approfittando questo margine per insomma acquisire più sostegno, più possibilità, perché un popolo, che sia catalano, che sia qualsiasi popolo, senza cultura non va da nessuna parte. Certo, questo è un problema purtroppo, quello della pandemia, che sta colpendo tutto il mondo culturale, e sappiamo benissimo anche dalle nostre parti, pur con le dovute preoccupazioni per la prosecuzione di questa bufera nera, sappiamo quanto stanno soffrendo i cinema, ma poi soprattutto i teatri e tutti coloro che fanno cultura con spettacoli ed incontri aperti al pubblico. Adesso vorrei toccare un argomento un po' più vicino anche a quelle che sono le tematiche che noi trattiamo abitualmente, ma comunque sempre legato
alla letteratura e alla cultura catalana. Nei giorni scorsi è stato nominato il nuovo presidente del Parlamento catalano ed è stata nominata la dottoressa Laura Borràs, che vorrei ricordare è laureata in letteratura medievale ed è stata per parecchi anni alla testa della Institució de les Lletres Catalanes, cioè un'istituzione governativa che aiuta, che cerca di patrocinare proprio il mondo letterario catalano. Ora, lei ritiene che, oltre al discorso di carattere politico più stretto, questa nomina possa essere una nomina importante e un buon segno appunto per la difesa della letteratura e della lingua catalana, che ricordiamo che dopo l'applicazione del 155 da parte di Madrid, del governo di Madrid, e tutto quello che ne è seguito, ha subito anche una serie di pressioni. È stata messa un po' in discussione l'insegnamento del catalano, l'utilizzo del catalano, cioè sappiamo purtroppo che siamo andati di fronte a un qualcosa di veramente antipatico. Ecco, lei pensa che la nomina di un esponente comunque legato alla letteratura e alle istituzioni che preservano la letteratura e la lingua catalana sia un segno importante di un'inversione di marcia? Mm-hmm. Allora, un argomento molto interessante, varie cose. La prima che nella domanda anteriore, ma la collegherò con questa, ho solo molto incolpato la pandemia di tutti i problemi della cultura catalana, invece adesso ha ricordato l'articolo 155 e anche questo ha avuto conseguenze sulla cultura, non è tutta una questione sanitaria. E quindi poi andrò più al sodo, però non posso non ricordare che da ultimo c'è stato il caso di un rapper, Pablo Hasél, che insomma è stato chiamato dalla giustizia per aver fatto canzoni che criticavano la monarchia spagnola. Insomma è un musicista, un rapper di Lleida che sta al sud, verso il sud della Catalogna. Lui si è confinato non per Covid, ma per non essere preso, si è confinato all'università di Lleida con tutti gli studenti che stavano con lui, e alla fine è stato preso naturalmente, però per dire è un ambiente culturale che oltre qualsiasi circostanza sanitaria ha anche queste investite, nel senso ho citato solo un caso, ma che caso? Certo. Anni di carcere per aver fatto dei rap in cui si dice che i Borboni rubano. E quindi con la Spagna andiamoci piano con queste questioni, perché ogni tanto ci sono questi eventi che ricordano, insomma, che la situazione non è proprio tranquilla, non è proprio di libertà, non è proprio di normalità democratica. Non è proprio di normalità democratica. Allora, andando alla nuova presidenta del Parlamento, Laura Borràs, io penso, insomma, il fatto che lei abbia avuto un background così legato alla cultura, alla lingua, alla letteratura, sicuramente sarà positivo per quello che riguarda il settore. Credo che comunque la Catalogna ha una lunga tradizione di politici lletraferits, che diciamo noi, cioè feriti di lettera. Lletraferits. Ricordo che Quintor, ex presidente, era un editore. Insomma, lei, Laura Borràs, sta tutto per vedere ancora la sua azione politica, non la possiamo giudicare previamente, la dobbiamo prima far lavorare, però ha già parlato anche lei di una genealogia femminile, cioè una genealogia di donne come occupando la presidenza del Parlamento, no? Molto ricordando Carme Forcadell,
che è stata anche Certo. lei in prigione per aver permesso un dibattito al Parlamento. E lei è stata, almeno nelle interviste che io ho visto, è stata molto chiara, no? Su qual è la sua prospettiva, il suo programma di lavoro. Lei lavora per un programma di indipendenza alla fine e quindi questo ha anche delle conseguenze culturali e linguistiche, naturalmente non contro la cultura spagnola e non contro la lingua spagnola, che ha pure una presenza molto importante in Catalogna, che va naturalmente rispettata come andrebbero rispettate tutte le lingue. Certo, sì, sì, si tratta come sempre di lavorare per e di non lavorare contro, che sono due Effettivamente, concetti che devono essere molto, molto chiari. sì. Ecco, l'ultima mia domanda è, vabbè, scende forse un po' nella sfera del personale, però mi sono sempre posto un po' questo problema. Come vive un esponente, come ha vissuto e come vive un esponente della cultura catalana che nel suo caso lavora all'estero, tutto quello che è avvenuto, cioè la mobilitazione sociale e politica che ricordiamo legata, non so, al referendum del 1° ottobre, la durissima repressione, questi personaggi legati alla società, alla politica, finiti sotto processo, condannati a 13, 12, 13 anni di galera, gli esuli, l'ultima decisione della scorsa settimana, anche direi improvvida, del Parlamento europeo che ha revocato l'immunità parlamentare ai 3 europarlamentari che sono esuli e che comunque rappresentano più di 1 milione di elettori, quindi diciamo anche un insulto a questi elettori e al processo democratico comunque. Ecco, come si vive tutta questa situazione? Pur lavorando in un altro campo, ma immagino che insomma ci siano delle sensazioni anche personali. Sì, sì, molte molto forte. Devo dire che particolarmente il giorno del referendum dell'1 ottobre del 17 io ero a Barcellona, ci sono andata apposta perché da parecchi anni ormai che vivo in Italia. E è stato un giorno, penso che non dimenticherò mai. È stato un giorno di trauma collettivo. Molto bello per certi versi, squisitamente bellissimo per certi versi, però molto traumatico, insomma c'hanno la faccia dell'orrore e accanto alla faccia della poi la solidarietà delle persone che si aiutavano, a prescindere di quello che votasse ognuno, a prescindere delle idee di ognuno. E poi la domanda sì, mi interessa particolarmente perché penso che non è lo stesso portare questo vissuto in un paese come l'Italia o portarlo, che ne so, in un paese come il Quebec, in cui non devi magari spiegare nulla perché più o meno ci siamo capiti. Certo. In Italia, a parte dolcissime eccezioni, coltissime eccezioni, l'opinione pubblica non ha avuto un minimo accesso a un'informazione neutrale. Io mi sono vista tutti i report, le notizie dei giornali, dei media italiani erano basicamente un calco, una copia delle notizie prodotte a Madrid, ma quasi le stesse immagini, gli stessi titolari, che Madrid che è stato, questo lo sappiamo, fortemente avvertito dalle istituzioni europee che stavano manipolando l'informazione. Quindi questa informazione molto trattata da Madrid è stato in termini generali quella che hanno passato i media in Italia. Aggiungiamo che in Italia esiste questa grande confusione tra il movimento indipendentista catalano e la Lega Nord, che è una cosa che insomma è completamente da una pigrizia intellettuale che non si può capire. E aggiungiamo questi due fattori ed è anche normale, no? che
Quindi per me è stato, cioè io sono arrivata molto portatrice di una ferita, avevo amici miei minacciati, feriti, colpiti con problemi legali, poi repressione molto dure, parliamo di multe economiche molto alte o di affrontare anni di carcere e a volte mi trovavo con un circolo di persone medianamente colto che mi diceva eh sì però avete esagerato, sì però voi siete come la Lega Nord, volete solo i soldi e io pensavo non è possibile che siamo a questi livelli di analisi, non di opinione o ideologia in cui ognuno si può collocare naturalmente dalla parte che vuole, avere il colore politico e il discorso che vuole, ma di analisi. Non è possibile che tra persone colte stiamo in quel livello di analisi. Quindi ho vissuto quasi, come si dice, no? La cristallizzazione del trauma che dicono i psicoanalisti, no? Dopo il trauma in presenza, poi la cristallizzazione quando non c'è un'accoglienza. Però sì, naturalmente ogni paese si preoccupa molto dei suoi problemi ed è molto difficile andare incontro ai problemi degli altri paesi quando non c'è una informazione giornalistica sana in giro. Cioè, per carità non sto colpevolizzando in nessun caso la società italiana per avermi capito di più o di meno, capiamoci, non è quello che volevo dire, voglio dire semplicemente che le notizie non passano in modo chiaro. Volevo solo dire questo. Sì, certo, noi, noi sappiamo benissimo, Voi lo sapete benissimo, voi lo sapete noi sappiamo benissimo, sì, benissimo sì, sì. come avviene quello che avviene purtroppo in questo sfortunato paese, perché proprio c'è poca sensibilità su questi temi e c'è soprattutto poca voglia di informarsi, poca voglia di andare a cercare delle fonti indipendenti e sappiamo bene che soprattutto il grande mondo dei media, della stampa, eccetera, trova più comodo prendere in questo caso un articolo del Paese e tradurlo piuttosto che mandare un inviato che comunque è lì e vede tutto quello che succede, ammesso che poi quando scrive un articolo glielo passino in redazione, ma questo è tutto un altro discorso. Dunque, niente, noi abbiamo un po' affrontato per, come ripeto l'ennesima volta, il problema della questione catalana, abbiamo cercato di farlo con una prospettiva leggermente diversa dal solito, e a questo punto non possiamo far altro che ringraziare la dottoressa Nadal della sua cortesia e di averci dedicato un po' di tempo, ovviamente impegnandoci a continuare da parte nostra, pur da piccola associazione, sì, un po' rumorosa forse, soprattutto sui social, ma piccola, la battaglia Piccola ma di sostanza. Ecco, cerchiamo di esserlo, la battaglia di solidarietà con il popolo catalano, proprio a parte, come dicevamo, il discorso delle posizioni politiche, eccetera, eccetera, proprio per un discorso di libertà e di democrazia, cioè non è ammissibile che un popolo non possa scegliere autonomamente quale sia il suo futuro e quale strada vuole intraprendere. Ora, ringraziamo e salutiamo la dottoressa Nadal, grazie mille di essere stata Grazie a voi. e una piccola, come al solito, autopromozione, le iscrizioni alla nostra associazione sono state aperte per il 2021, questo è a proposito di libri, il libro che regaliamo ai nostri associati, riguarda il conflitto nordirlandese con degli scritti di Gianni Sartori. Per cui grazie a tutti per l'attenzione e appuntamento alla prossima settimana con un altro argomento. Buona serata a tutti.